Sono qui per fare un video dove devo parlare della bellezza della Sicilia. È tanto bella la Sicilia. E cosa posso dire? Ma ci sono poeti che si sono ispirati a questa bellezza, cantori. Io nel mio piccolo parlo bene a parole, a prosa, così, a proverbi. La Sicilia è la più bella, la più bella è la Sicilia. Ma devo ricordare, a proposito di Sicilia, che il 19 agosto sarò a Zafferana, da non confondere con Zafferia, che è un altro paese, Zafferana, all'Anfiteatro per uno spettacolo assieme ai Plagers, il 19 agosto. Invece l'indomani, il 20 agosto, sarò al Teatro Verdura di Palermo, da non confondere con Mantova, perché Mantova è una cosa, Palermo è un'altra cosa. E a proposito di Sicilia, vi faccio ascoltare una grande, bella poesia sulla Sicilia. La Sicilia è una terra, un'isola, conosciuto e apprezzato come producenti, la gente siciliana e lavoratori. In tutti i campi producono tutto. Purtroppo un po' le disoccupate ci sono. E anche un po' dei poveri ci sono. Vi facciamo tanti auguri di tutta l'Italia per un miglioramento di queste... Grazie.